Siamo tutti lì col naso all'insù, grandi e piccini, nella magia, ci sei pure tu, che babbo Natale, con i suoi elfi, castello imperiali, ammesso nei regni, regni di giochi, incanto e follia, si cala dall'alto in grande allegria, siamo tutti lì col naso all'insù, la magia del Natale, nel cielo più blu. Feliz Navidad, spero aglio e felicità, I wanna wish you a Merry Christmas.